Bambini, buonasera, sono in dovere di annunziare che diamo inizio allo spettacolo con la commedia che porta per titolo Le disgrazie di Pulcinella. Ci raccomandiamo a tutti i bambini un po' di silenzio, grazie e buon divertimento. Ecco a voi la maschera di Pulcinella. Eccomi qua! Sì, sono io, il diavolo! E mi voglio divertire con quel buffone di Pulcinella! È terribile! Una ne pensa e cento ne fa! È innamorato di Gabriella, tutte le sere si presenta qui e si mette a cantare sotto le finestre di Gabriella. Mi ci voglio divertire. Sento dei passi. Deve essere lui. Chi altro può essere? Eccolo. Oh, adesso posso cantare. Non faccio di carolina, stupido. Aia, guarda, gli ho dato il bastone. Qualcuno ha bussato. Fatti vedere, oh. Che ti voglio presentare una viola canzone. Guardi che sempre chiappe di scuozzo, eh! E c'è portata lì. Ho preso, eh! E uno e due. Uno e due. Uno e due. Mettimi qua. Uno, due, mettimi qua. Uno, due, tre. Uno, due, tre. Uno, due, tre. Tre, tre, tre. Mi cogli e non mi cogli. E metti la tua, io voglio. Non mi cogli che va. Non mi cogli che va. Ho messo fritto con Bergola. Che ti pozzi lo spa. Abbassa la testa. Eh? Abbassa la testa. Guarda che io non ti capisco, parla italiano. Ambe. Puffata. Uno, due, tre. Uno, due, tre. Tre, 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 tre. Aspetto, aspetto, aspetto. Oddio, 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 oddio. Ma scassata, sono morto. Ti sta bene, Pulcinella cattiva. Sono morto. Sono morto, cadere! Signore! Ehi, dica lei, si alzi! Cosa pali per terra, si alzi! State zitti che sono morto! Oh, questa è bella! Morto che parla! Morto che parla? 47! Si alzi! I morti non parlano fino a prova contraria! Così, buonasera! Buonasera! Senta un po', lei mi conosce! Non mi conosce. Beh, e allora se non mi conosce, se permette io mi presento. Permette? Lampadario. Eh? Lampadario, lampadario. Ma presento pure io. Prego. Lume a petrolio. Spiritoso, cosa c'entra questo lume a petrolio? E tu sei lampadario. Ma io non sono lampadario. Io mi chiamo Dario Lampa, oppure si può dire Lampadario. Poche storie. Mi hanno detto che lei tutte le sere, prima dell'alba, dopo mezzogiorno, sul morir del mattino verso il crepuscolo, dopo la mezzanotte, prima delle tre, dopo le cinque, verso le otto... Oh, ma se posso dire ora fare? Lei viene qui e si mette a corteggiare la signorina Gabriella, la mia innamorata. Ho scoperto la tresca e mi voglio vendicare, perché Gabriella deve essere mia, vuol bene soltanto a me. A me ha promesso il suo amore, a me ha promesso il suo cuore. A me mi ha promesso un figlio di
la smetta! Quella donna è mia! È mia! Quella donna è mia! È mia! È mia! E comunque è due! Di tutti e due! È impossibile! Non la possiamo sposare entrambi! Non la possiamo sposare entrambi! Ce la sposiamo dentro l'autobus! Volevo dire che non possiamo sposarla in due! Perciò, uno di noi due deve sparire! Spera e soccorre! Volevo alludere che uno di noi deve morire! Perciò ci batteremo! Avanti, lei come si vuol battere? Come lo vogliamo fare questo duello? Lo vogliamo fare in bianco? Oh, facciamolo al pomodoro! Al pomodoro? Cosa c'entra il pomodoro? Volevo dire, lo vogliamo fare ad arma bianca? Oppure ad arma da fuoco? Un bel colpo di rivoltella? Oppure un bel colpo di spada? Facciamolo a bastonate! A bastonate? Ma questo è stile giapponese! Ah, capisco! Lei ha viaggiato molto! Come no! È stato all'estero! Come no! È stato in Giappone! Proprio in Giappone no, vicino! Vicino e dove? A Rocca di Papa! Rocca di Papa! Beh, vado a prendere due bastoni! Permesso, vado e torno! Sento una puzza di mazza! Signore, eccomi qua! Ho due bastoni! Eh? Ho due bastoni! Io so sette pelo con la scopa! Volevo dire, ho due bastoni, eccoli! Ne prenda uno! Prende quello lì? Bene! Mi ha lasciato il glorioso bastone del mio bisavolo! Garagù! Quante battaglie ha vinto Garagù! Questa è Garagù! Porta qua! Lei prende Garagù? Io lo prendo Paragù! Ed ora vi resta il grande, il famoso bastone del mio trisavolo! Garagè! Questo è Garagè! Capo Garagè! Lei si è preso Garagù e Garagè, e io! E tutti mi chiamano! Me ne dia uno, altrimenti io sparo! Capito, lo sparo! Meglio questo! Molto bene! Siamo pronti? Pronti! Siamo in Oriente! Salam! Pasut! In guardia! Via! Aia! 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 Ah! Qui! Eccolo là! È bastato un solo colpo! Povero Pulcinella! Io lo credevo così forte! E invece, un solo colpo ed è caduto fulminato! Lo trascinerò davanti a Gabriella! Le dirò, Gabriella, questo è il mio rivale, per te mi sono battuto, perfida donna, ingrata, cattiva. Io credevo che tu volessi bene soltanto a me, e invece no. Fortunatamente ho scoperto la tresca e mi sono vendicato. Eccotelo, ti ho portato il tuo bel gingillo, in quanto a me non mi rivedrai più. Sì, me ne vado, parto, molto lontano io andrò. Addio, Gabriella, addio. Mi saluto! Ehi, fermo, un momento, aiuto, vigliacco da scalzone. Aia, mi hai preso le spalle. Ho preso la capoccia. Ah! Ah! Non si vede, ma come mai? Mi ha dato l'appuntamento qui nei giardinetti pubblici e non si vede. Pulci! Pulci! Paparazzo! Oh, eccolo qua. Sento la sua voce. Ciao, amore. Ciao, carro.
Ciao, carriola! Lo sai che ho parlato con papà? Papà ha parlato con mamma. Mamma? E per voi con Cicci? Volevo dirti che sono contenti che tu mi sposi, che noi ci sposiamo. Ed è per questo che questa sera c'è una grande festa a casa nostra. Naturalmente ci sarai anche tu. Si mangia, si beve, si balla. Allegria, insomma, vieni? Poverò. Ma dimmi un po', sei capace di ballare tu? Sei bravo? Sono bravissimo. Io vorrei provare. E vabbè. Vogliamo provare? Oddio, ma... Avete sciopero e bufante. Perché premi, fratello? Ma quali fratelli che ti conosci? Sono figlio unico. Voltati. Tu sei scema. Hai paura di me. Ho paura di te. Perché sono tanto brutta, orribile? Tu non sei brutta! A me! Non sei orribile! A me! Fai schifo! Vuoi che io me ne vada? Va bene, io me ne vado! Vuoi venire con me? E dove? Nella mia tomba! Ma che si scema! Questo sarebbe! Ma voleva portare la tromba! Oddio, che paura! La morte si così! Sopete, sopete! Ma voleva portare la tromba! Ehi, ma che hai? Guarda lì come tremi! Sei gelato! Sono creme cioccolato! Quanti scema questo! Ho visto la morte! Ma quale morte? Smettila! Sei un povero allucinato? Sono povero allucinato! Siamo tutti vivi? Allora sei contento di sposarmi? Ma soprattutto mi vuoi bene? Tanto, tanto! Davvero? Io ti penso sempre! Dappertutto vedo te! Al mattino spazzo la casa, nelle mondizie vedo a te! Che soddisfazione! Spolvero? Nella polvere io vedo a te. Lavo i piatti, nella tua sudicia io vedo a te. Vado al gabinetto. Tira, tira! E non avete più! Queste volete sempre interrompazzozze! Allora sei contento di tuo danno? Tanto, tanto! Davvero? Sì, vede! O che amore! O che per ultimo sarai per me! O che per ultimo sarai per me! Tutti i personaggi che vi abbiamo presentato in questo spettacolo sono in vendita. Oggi abbiamo la maschera di Pulcinella, il Diavolo, la Morte, la Guardia, Arlecchino, Pinocchio, Geppetto e tanti altri personaggi che piacciono ai bambini. Bambini, prima di andare via dal Giannicolo, acquistate i nostri burattini. Divertitevi a casa con la maschera di Pulcinella. Arrivederci!